L'associazione a difesa dei consumatori ADOC di Agrigento punta il dito contro il nuovo regolamento d'utenza del servizio idrico nell'Agrigentino. I dettagli, Gloria Scafè. Ma al di là di questo, io non credo che Il esista presidente dell'Associazione a difesa dei consumatori ADOC di Agrigento, Livio Suterasardo, ha letto il nuovo regolamento d'utenza del sistema idrico nell'Agrigentino e annuncia di essersi accorto che il nuovo regolamento è peggiorato e di molto rispetto al precedente. Dunque Suterasardo si chiede: Malati, l'Assemblea Territoriale Idrico di Agrigento, composta dai sindaci agrigentini, da che parte sta? E poi spiega: tempo fa le associazioni dei consumatori e i comitati civici furono invitati dall'Assemblea Territoriale Idrica Agrigentina a discutere del nuovo regolamento contenuto in una bozza e sul quale furono espresse idee e suggerimenti migliorativi per l'utenza. Purtroppo dobbiamo riscontrare che non solo di tutti i suggerimenti inoltrati dalle associazioni non è stato recepito nemmeno uno, ma la stampa del nuovo regolamento è diversa dalla bozza che ci è stata data da discutere. In ragione di ciò abbiamo chiesto un incontro chiarificatore al presidente dell'ATI, Lotà, e ancora attendiamo risposta. Inserire nel regolamento che il gestore può operare il distacco della fornitura per qualsiasi richiesta vuol dire porre l'utente in condizioni di servilismo nei confronti del più forte. Ci sentiamo presi in giro anche perché già a giugno avevamo espresso perplessità circa un articolo del regolamento il quale prevede che il nolo contatore e la manutenzione del contatore sono compresi nella quota fissa. Abbiamo allora chiesto quali siano le voci che compongono la quota fissa per capire ciò che paghiamo. Nonostante i ripetuti solleciti scritti, nonostante le telefonate al Presidente e le varie promesse di un incontro chiarificatore, ad oggi non si riesce a sapere come sia composta la quota fissa. Visto che dopo 6 mesi non riusciamo ad avere risposta, possiamo pensare che i dirigenti non sappiano come siano composte le tariffe? Oppure l'ATI snobba gli utenti e le associazioni dei consumatori? Possibile che gli utenti paghino consulenti per redigere tariffe calcolate non si sa bene in che modo? Ma l'ATI idrico da che parte sta? Conclude Livio Suterasardo. risconderebbero in tali termini, chiaramente. Si può fare.